sono qui con l'MVP Gargiulo presente. Siamo al termine di questa gara combattuta, però strana, se lo posso dire, perché all'inizio avete partite forti, poi un blackout totale. Come mai? Non lo so, sarà un po' di calo, un po' sembriamo in Napoli dei secondi tempi, non lo so che è successo ragazzi. L'importante è portare una partita a casa anche brutta. Un paio di noi stiamo tornando dalle vecchie partite, stiamo recuperando. Io sto tornando da un infortunio, la prima partita dopo tempo. A livello invece personale, cosa conta per te questo premio? A chi lo dedichi? Lo devo sempre a tutti i ragazzi, sempre a tutta la squadra che attualmente non so che sta combinando, no, spero. Vabbè, dovrei fare un bel discorso nello spogliatoio. Nello spogliatoio non riguarderemo tutto. Allora, in bocca al lupo.